interessante, Talete di Mileto del VII secolo a.C. definisce il numero. Numero è un sistema di unità. Allora il numero non è considerato come lui se stesso. Non ha senso parlare di numero se non è insieme ad altre cose. È una prima interessante definizione di numero che fa pensare, è quella che in qualche modo usiamo anche adesso. Il numero da solo non dice niente, il numero è tale soltanto se o è un numero cardinale, quindi dice una quantità, o è un numero ordinale, dice un posto in una successione, in una fila, ma il numero da solo non ha senso definirlo se non è pensato in relazione ad altri numeri. E quindi il numero è un sistema di unità, non è una cosa sola. E questa è la prima definizione specifica. Ecco, qui vedete Talete, primo filosofo della civiltà occidentale, uno dei 7 saggi. I 7 saggi sono una cosa che probabilmente Platone scrisse rifacendosi a tradizioni precedenti. Infatti varie liste di 7 persone che venivano considerate saggi non sono tutte uguali nell'arco dei secoli. I primi 4 sono uguali per tutti. Uno è Talete, un altro è Solone, quello della legislazione ateniese, un altro è Cleobulo. Talete è sempre considerato tra i 7 saggi dell'antichità. Pitagora invece, di cui qua vedete che voleva dire persuasore di piazze, siamo nel VI secolo a.C., nasce a Samo. Ecco, lui comincia a scoprire il problema dell'essere o non essere un numero razionale. Allora, noi che siamo abituati al computer, diciamo che tutti i numeri sono razionali. Il computer ne dà un numero finito di cifre e basta, quindi tutti sono scrivibili come numero decimale finito. Dopo il numero di cifre che il computer dà, non c'è più niente. E quindi sono tutti numeri razionali. La irrazionalità di un numero è, come dire, fittizia, non è mai verificata. Si dimostra che non può essere razionale, ma quando si chiede quanto vale un numero irrazionale, quello bisogna dire infinite cifre che non si conoscono. La scoperta che la radice di 2 è un numero irrazionale è della scuola pitagorica. Poi anche nella scuola pitagorica c'è un'altra cosa che noi raccontiamo ai ragazzi della seconda media. Gli angoli interni di un poligono di n lati sono 2n meno 4 angoli retti. È quello che per i triangoli raccontiamo sempre alla seconda media. La somma degli angoli interni di un triangolo è uguale a 2 angoli retti. 2n, un triangolo, quindi sono 6, meno 4 sono 2 angoli retti. Questa è roba che si sapeva nel VI secolo a.C. Un'altra delle cose che vengono raccontate nella scuola, attribuite alla scuola pitagorica, si sapevano 15 secoli prima, intendiamoci, è il teorema di Pitagora. A quadro uguale c quadro uguale a quadro più b quadro. Quello che vedete qua è una dimostrazione raccontata da Socrate, e quindi è un dialogo di Platone, che è un caso particolare, dice semplicemente: per un triangolo isoscele il quadrato costruito sull'ipotenusa è uguale alla somma dei quadrati costruiti sui cateti. Voi qui vedete 4 pezzi e sono i quadrati costruiti sui cateti. Dovete prenderne 2 perché il quadrato costruito su un cateto più il quadrato costruito sull'altro. Quindi è la metà di tutto questo quadratone grande, la somma di a quadro più b quadro. E questo quadrato qui è la metà del quadrato grande, e quindi
quadrato costruito sull'ipotenusa è la somma dei quadrati costruiti sui cateti. L'area è fatto su quello isoscele, intendiamoci. Da notare che Socrate non lo dimostra, lo fa vedere così. Questo è raccontato largamente 1200 anni prima di Pitagora, in cui vedete un sasso che sembra informe, invece non lo è proprio informe, perché su quel sasso intanto vedete che c'è un quadrato, intanto vedete che c'è un triangolo, un cateto, un altro cateto, e questa è l'ipotenusa. Quello che gli scienziati hanno decifrato è che il lato quadrato c'è scritto 30 e sulla diagonale sono scritti due gruppi di numeri. C'è scritto 1, 24, poi 51, poi 10. Cosa vuole dire quella scrittura così? Vuole dire 1 più 24, che sarebbe la prima cifra decimale, noi diremmo, ma siccome contavano per 60 è la prima cifra del sessagesimale. E poi c'è la seconda cifra sessagesimale, quindi 51 fratto 60 al quadrato. E poi c'è la terza cifra sessagesimale, 61 e 10 fratto 60 al cubo. E viene 1, 41, 42, che sono le prime 4 cifre della radice di 2. E quindi vedete che già a quell'epoca si sapeva in conclusione che cosa era, c'è un 3, scusate, nella trasposizione sul caratteri più grandi che ho dovuto fare qui in ultimo minuto perché non pensavo che la sala fosse così grande, voi vedete un 13 che non sapete che cosa diavolo è, questo 13 sono le altre due cifre che sono piazzate qua, e più o meno è la radice di 2. Guardate che qui siamo già alla sesta cifra decimale, è giusto fino alla quarta, però non è male essere arrivati alla quarta cifra decimale esatta per essere 2000 anni prima di Cristo. Poi c'è un libro che si chiama Salva Sutra, non è Kama Sutra. Sal e Sutra è un corpo di conoscenze scientifiche, Salva è la corda. E il libro a cui si fa riferimento parla di misurazioni, di campi, e guardate che bellino come dimostra il teorema di Pitagora. Allora, lì vedete un triangolo rettangolo, qui vedete la somma, quadrato costruito su un catetto, quadrato costruito su un altro, e vedete che il quadrato grosso è costituito dalla quadrati costruiti sui cateti più 4 aree del triangolo. Qui vedete il quadrato costruito sull'ipotenusa, questi due quadrati grandi sono uguali, e che cosa vedete? Vedete quello che si racconta in terza media, cioè vedete che 4 aree dei triangoli più A quadro, che è il quadrato di un cateto, più B quadro, che è il quadrato del secondo cateto, è uguale a 4 aree del triangolo più D quadro, che è il quadrato costruito sull'ipotenusa. Voi già vedete qui che se ho due cose che sono uguali, posso togliere la stessa quantità da una e dall'altra e ottengo l'uguaglianza tra quello che resta. Questo non è banale. Nell'algebra nostra ci vuole il X secolo d.C. per dire che se tolgo la stessa cosa da due membri di un'equazione ottengo ancora un'uguaglianza. E qual è la dimostrazione che fa il testo? Dice, guarda, non vedi, ovvio, è una dimostrazione quindi geometrica. Questa, qui la cosa è indicata con C, la diagonale,
Questa è una dimostrazione fatta da Leonardo. Allora fa, i pezzi sono 4 aree e quella è la somma dei due quadrati e fa il quadrato dell'ipotenusa. I problemi classici della matematica greca se ne potrebbero dire tanti, ma ne citiamo uno solo, che è quello della quadratura del cerchio. I 3 problemi sarebbero la tripartizione dell'angolo, la duplicazione del cubo, cioè dividere un angolo in 3 parti, fare un cubo di volume doppio di un cubo dato. La quadratura del cerchio è trovare un quadrato che abbia la stessa area di un cerchio. Quindi di fatto significa fare una roba così. Se abbiamo un cerchio, trovare un quadrato che abbia la stessa area. Io naturalmente lo so fare male. Questo è stato, voi direte, ma questo è un problema che è largamente risolto. No, loro lo volevano risolvere col solo ausilio della riga e del compasso. Riga non graduata, cioè non è una cosa che va sulla misura. Bene, la risoluzione di questo problema, che non è il suo compasso, ci vorranno 2000 e passa anni. Soltanto nel 1882 un matematico tedesco riuscirà a dimostrare che la quadratura del cerchio non è risolubile con riga e compasso. Gli altri 2 li dimostrerà Cartesio 200 anni prima. Qui, se volete, non ve li sto a dire, qui ci sono alcune formule con cui in qualche modo riuscivano a mettere in relazione l'area del cerchio con il raggio. Noi adesso diciamo raggio per pi greco, no? Per dire l'area del cerchio. Ecco, c'erano delle relazioni, sia gli egiziani che i babilonesi avevano delle relazioni che erano buone. Ecco, la formula egizia dava per pi greco 3,16, la formula babilonese dava per pi greco 3,12, una media di queste è più o meno pi greco la seconda cifra decimale. Quello che è buffo è che gli ebrei davano per pi greco 3 e lo si legge nel libro di Salomone, il libro terzo dei re, in cui c'è scritto fecit quoque mare fusile decem cubitorum a labio usque ad labium. Fece un mare di una cosa che si poteva fondere di largo 10 cubiti da un lato all'altro. Rotondo nel circuito e resticula triginti cubitorum cingebat illud per circuitum, e una funicella di 30 cubiti lo racchiudeva tutto intorno. E allora voleva dire che se il diametro era 10, la circonferenza era 30, quindi in qualche modo la circonferenza è 2 pi greco, e quindi avevano un'idea che pi greco fosse 3 da questa misura. E vedete l'altro tizio, quando sentite parlare di calcolo infinitesimale, probabilmente chissà che cos'è, si ricorderà la diatriba tra Leibniz e Newton, si ricorderà probabilmente il principio dei Cavalieri, che è un allievo di Galileo, quindi collocherà il problema del calcolo infinitesimale nella pieno 600 o seconda metà del 600. Già nel 460 a.C., nascita di Democrito di Abdera, lui è un po' il precursore del calcolo infinitesimale, perché scrive la seguente cosa:
Due sezioni eseguite su un cono tramite due piani paralleli vicinissimi non possono risultare tra loro uguali, altrimenti il cono si muta in un cilindro. Se io ho un cono e lo taglio così, questi due non possono risultare tra loro uguali. Se risultassero tutti tra loro uguali vuol dire che il cono sarebbe un cilindro. Se risultassero tra loro disuguali vuol dire che la parete del cono, se qui c'è una effettiva disuguaglianza, sarebbe una roba fatta così. Se fossero disuguali, ecco, è la prima volta in cui si trova il problema dell'infinitesimo, le cose infinitamente vicine che per tuttavia portano una differenza. Allora, come vedete, è roba del V secolo a.C., il cui sviluppo sarà nel XVII secolo. E questo racconta, qui vedete Archimede, racconta il solito raccontino di cui si dice, si trova nei libri di storia anche della scuola media inferiore, che Archimede fu ucciso da un soldato romano perché il soldato, il console Marcello che attaccava e conquistava Siracusa aveva dato ordine ai suoi soldati di prendere vivo Archimede. Il soldato chiese, ci sono tre versioni di questo fatto, una è quella raccontata da Plutarco. Il soldato chiede ad Archimede se è lui e Archimede dice non turbare i miei disegni, e il soldato non capisce e lo uccide. Ci sono altre versioni. Questo è fu matematico, ingegnere fisico, grande quantità di problemi di matematica e meccanica. Noi in genere le aree e i volumi li calcoliamo coi numeri. Archimede li calcolava calcolando pesi. Allora, noi siamo abituati a raccontare che il baricentro di un triangolo è il punto di incontro delle mediane, no? Ecco, Archimede non faceva un discorso così geometrico, ma un discorso meccanico. Ritagliava un triangolo, lo metteva su una spina, diciamo, e poi vedeva quando stava in equilibrio. Stava in equilibrio quando la spina era posta sotto il baricentro. Ecco, varie scoperte di Archimede, di cose che noi poi facciamo con la geometria, erano invece fatte con la meccanica. Ecco, lo Stato italiano nel 2000, che era l'anno mondiale della matematica, ha emesso 2 francobolli. Uno di questi riguarda Archimede, in quanto la scoperta che il volume di una sfera che sta dentro a un cilindro è 2/3 del volume del cilindro, è una scoperta di Archimede, e qui viene celebrata questa come simbolo dell'anno della matematica. Chi si occupa di filatelia, nel 2000 tutte le nazioni del mondo hanno fatto qualche francobollo dedicato alla matematica. Ecco, le poste italiane avevano emesso nel 1983 un altro francobollo. Da notare che questo non è Archimede, lo si è ritenuto per molti secoli ed è rimasta nella tradizione che quella faccia là sia di Archimede, è invece di un altro scienziato, come poi fu scoperto, ma siccome la tradizione ha i suoi diciamo, motivi di permanere, è stata scelta questa iconografia come se fosse Archimede davvero, che invece non è. Qui c'è la vite senza fine,
una delle scoperte di Archimede di come portare su l'acqua da qua a qua, facendo l'acqua come se scendesse sempre. Nel frattempo si tirano su queste eliche, un tipo di pompa, e qui vedete la stessa cosa. Questa è presa, qui si vede la pompa, è presa dal Codice Atlantico questa, quindi questa è disegnata da Leonardo. Sapete che il Codice Atlantico è conservato a Milano, si chiama così perché ha proprio le dimensioni di un Atlante, sono 1000 passafogli che raccolgono quasi tutti i disegni di Leonardo di un certo periodo. Qui vedete un'altra cosa. Allora, tra i problemi della quadratura del cerchio c'era anche il problema e quindi che cosa fosse pi greco, c'era anche il problema di sapere quanto è lunga la circonferenza. Come faccio a rettificarla? Cioè, se taglio la circonferenza in un punto e la sbraio, questa lunghezza che relazione ha col raggio della circonferenza? Bene, Archimede trova una curva che si chiama spirale di Archimede, ed è quella che vedete in grigio qua, che ovviamente sta dentro alla circonferenza e qui le passa fuori, ci monta sopra. Bene, se voi tirate una tangente a questa curva, che ovviamente non è verticale, perché verticale sarebbe la tangente alla circonferenza, ma la tangente a questa curva qua, che passa da dentro a fuori, non è verticale, ed eccola qui, questa incontra la prolungamento del diametro, il prolungamento del diametro in un certo punto. Bene, da qui al punto di incontro, questa è la lunghezza della circonferenza. Allora, questa è un'altra delle scoperte di Archimede. Da notare che qui voi non vedete nessuna coordinata cartesiana, qualche calcolo con le assi orizzontali e verticali che vengono insegnate con in terza media. Quello arriverà un millennio e mezzo dopo. Ci sono altre curve, una è la cicloide, che qui vedete più o meno la curva che fa un notolino della pompa, diciamo, della camera d'aria di una bicicletta. Se considerate che tocchi terra, quando la bicicletta va avanti, la ruota gira, il pippoletto della valvola della camera d'aria fa quella curva lì. Da notare, non è un pezzo di circonferenza. Galileo si sbagliò, credette a un certo punto che fosse un pezzo di circonferenza, non lo è. Qui invece che avere un pippolino, qui avete una circonferenza che ruota su un'altra. Allora, a seconda del rapporto tra i raggi. Quella che vedete più a sinistra di tutti, le due circonferenze hanno uguale raggio e viene fuori una curva che si chiama cardioide. Quell'altra invece è la circonferenza di fuori a metà del raggio della circonferenza dentro e vengono fuori due lobi. La terza è un terzo, la quarta è un quarto. Queste curve sono state studiate nella matematica greca, ma sono state studiate anche nell'epoca di Galileo, quindi il vedere che cose fossero è una evoluzione della geometria greca che si è perpetuata per 2 buoni millenni. Ecco, l'ipocicloide invece è una curva in cui la circonferenza ruota dentro ad un'altra, non fuori. Allora, se il rapporto tra i raggi è da 3 a 5, quindi un rapporto tra numeri interi, quindi un numero razionale, vedete che dopo un po' la curva ritorna su se stessa. Se il rapporto è irrazionale, quindi fatto a casaccio, diciamo, vedete una roba di quel genere là che vedete a destra. Quei giochetti che si fanno con i ragazzini di buttare una punta scrivente che ha una componente per così e una per così. Se il rapporto tra le due componenti non è un numero razionale,
viene fuori una curva come quella che vedete a destra, cioè non ritorna mai sul suo punto di partenza.